Figa! Sto cercando di mettere l'ora, cosa che non sono capace di fare Quindi devo fare strada io? E secondo te io capisco qualcosa? Questa voi non la potete fare, poi ce le mostro naked La terrazza Sì, non stai calmo Ok, ho la moto gialla, non farmi incazzare Ho la salopetta che mi tira il culo E il paraschina che mi tira la salopetta Namlu boit Namlu boit Non sono abituato io a questo tipo di piacere Non sono capace di andare in foto Oh shit, oh guarda questo, guarda questo Che merda, l'ho preso frenando Mi son fermato Tenà qui per prenderlo Ooooooooh Dalla fine TRZ non è che è piantato, è affidabile, però io non so guidare quindi se lo dessimo in mano a uno che sa guidare lo spreme bene all'ultimo tornante bella questa spara fa vedere gli aerei dove sono ma non era questa salita Senti come scoppietta Bucca! Mertazza Madonna di Dio Pocca puttana ma che cazzo di strada è? Sì ma come ce lo parcheggi il master qui sopra? Ma cosa vuol dire? Ma come fa la gente? Ma come cazzo fa? Cioè io boh in moto sto facendo fatica dalla caga che ho e questo con il Renault master viene su e fa anche la retro Oh! Cropping! Nooo Nooo Oh! Nooo Oh! Oh! Toi spargimi di bicilindrico! oh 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 vabbè gira pure vabbè lo conosco a memoria il tempo di quel semaforo perciò non lo sai perché perché ero una donna ah wow boom boom oh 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 oh